gruppo Teatro Popolare La Contrada di Trieste presenta un teatrino, 3 Pulcinella, 2 Carabinieri e 1 Spazzino. Sergio Ariotti, Orazio Bobbio, Maria Serena Ciano, Ariella Reggio, Luciano Travaglino, Pino Scarpinato. Questa è La Contrada, che compie oggi 1 anno di vita. Sapete la differenza che passa fra la donna e il diplomatico, anzi, fra il diplomatico e la signorina? E il diplomatico col disi sì, se forsi, col disi forsi se no, e col disi no non sei più diplomatico. La signorina invece con la disi no, se forsi, con la disi forsi se sì, e con la disi sì non la sei più signorina. Quella odierna è una puntata molto particolare della nostra trasmissione che è dedicata alla programmazione della Contrada, perché va in onda proprio nel giorno in cui la Contrada compie 50 anni. Siamo in compagnia intanto della Presidente Lidia Mabilino, ma saranno con noi anche altri ospiti per raccontare un po' delle iniziative che sono in atto, ma anche per raccontare un po' di questa realtà che è molto nostra, no? che è molto triestina, e che credo che i triestini amino proprio perché la sentono qualcosa di loro. Sì, io credo che insomma, la fortuna della Contrada sia legata al nome di Trieste, anche quando va fuori, anche quando fa spettacoli nazionali, ma il legame col nostro territorio è fondamentale ed è l'affetto, che lo sentiamo dall'affetto che arrivano dalle persone con il quale celebrano con noi per esempio questo compleanno che in realtà sono più, diciamo, avvenimenti celebrati nel 26, perché sono i 50 anni della fondazione della Contrada e naturalmente facciamo questa mostra a Palazzo Gopčević che ci riguarda, dove fra l'altro sarà esposto proprio il libro dei verbali originale di quella volta, quindi c'è proprio l'atto di costituzione. Io ho omesso naturalmente tutti i conti perché è meglio non guardarli, cioè a monito perenne di non fare teatro, ma a parte questo, oltre ai 50 anni ci sono i 20 anni dalla scomparsa di Orazio Bobbio, uno dei 4 fondatori storici insieme ad Ariella Reggio, a Lidia Braico e naturalmente al nostro rimpianto Francesco Macedonio, che è stato 38 anni il nostro direttore artistico. E poi ancora sono il compleanno di Ariella, che sarà a settembre, sul quale naturalmente sorvoliamo, ma lei è molto fiera naturalmente di questo nel 26, e poi anche, ahimè, sono 20 anni che anch'io così ho preso questo ruolo gestionale all'interno della Contrada, e guardando indietro tiro un sospiro anche di sollievo qualche volta, perché non era scontato. A guardarla con gli occhi persi e a dire che a fare che cincili cioncili. In genere i compleanni tondi sono anche un'occasione, non dico per trarre bilanci, perché questo forse non è esattamente così, però certamente si va indietro, si ricordano spettacoli, si ricordano anche avvenimenti che sono collegati appunto alla vita del teatro. Ed è, adesso per citare Kafka e Mastroianni, è una cavalcata che sembra lunga, ma in realtà poi dopo è un attimo. È un attimo. Ma devo dirti che non c'è nostalgia, c'è un enorme amore per coloro che ci hanno preceduto, e alcuni di questi non ci sono più, e quindi un grande affetto, ma abbiamo fatto tante risate, in particolare col direttore organizzativo che è Diego Matuchina, ricordando personaggi, attori, artisti, perché il teatro, a differenza forse di altri ambienti, è veramente un ambiente in cui si intessono tante relazioni, che non è solo la relazione ovviamente tra gli artisti e il pubblico, ma è una relazione tra chiunque fa teatro. Io esalto sempre per esempio i nostri tecnici, che sono meravigliosi, che noi abbiamo citato vedrete in un grande tabellone in cui abbiamo scritto tutti i nomi di coloro che hanno lavorato con noi, per cui per me è più riconoscenza addirittura che nostalgia. E poi, siccome c'è un grande entusiasmo sempre, anche di allegria, se vogliamo dire così, in Contrada, noi guardiamo a quello che dobbiamo fare l'anno prossimo, la prossima stagione, i prossimi 3 anni, quindi siamo proiettati sempre verso una realizzazione futura. Oggi sono emozionata perché il 22 di aprile la Contrada compie 50 anni. Tutti dicono davvero, ma sono tanti, furono tanti 50. 50 anni, una giovane donna, piena di energia. E da bambina ci ha fatto un po'
Sì, non era facile. L'abbiamo fatto in 4 e abbiamo avuto qualche difficoltà, ma adesso grazie ai miei colleghi, grazie a tanti giovani e meno, è qui, è ancora qui, coccolato nel suo pubblico, perché senza pubblico il teatro non esiste e questa città vi riconoscerà affettuosa e questa è la magnifica città e quindi penso che possiamo anche darci in appuntamento per i prossimi 5 anni. Ma lei la sa Ariella Greggio? Sì, che dico, son me, Ariella Reggio, sì, son me, sì. Ah, signora, ma la sa che io ero piccolo quando che sono venuta a vederla al Cristallo? Sì, era un bellissimo spettacolo. E che capiasso? Oh, tanto, che bel spettacolo. Ma dopo, la che ne ha fatti altri? Diego Mattuchina, lo conosciamo, è il direttore organizzativo della Contrada. Qual è il momento clou delle celebrazioni per il cinquantenario? In quest'anno che è sicuramente molto importante per noi, in cui succedono un sacco di cose, l'evento principale è senza ombra di dubbio l'organizzazione di una mostra importantissima sui 50 anni di attività della Contrada, che voglia anche guardare al futuro, perché comunque la Contrada è sempre proiettata in avanti, ma che si ferma anche a vedere tutta la strada che abbiamo fatto. È stata una soddisfazione enorme affiancare i curatori della mostra, che sono Mario Bobbio e Andrea Stanisci, ma poi anche tutti gli altri dipendenti e collaboratori della Contrada, con la supervisione della nostra direttrice Livia Mabilino, però anche noi negli uffici, tirando fuori tutte le vecchie foto, trovando tutti i nomi di tutti quelli che hanno lavorato con noi, è stata anche una riscoperta, un bel viaggio nella memoria. Spero che a Palazzo Gopcevic, noi l'abbiamo inaugurata oggi alle 18, la mostra rimane aperta fino al 6 settembre, che è un altro importante compleanno di questo 2026, è a ingresso libero e noi ci auguriamo che chiunque passi di là vada dentro a vedere un po' cosa siamo riusciti a combinare in tanti anni di lavoro. Finita la guerra, liberi tutti! E voi che se sta di là a ascoltarne, signori della corte, facciamo così perché il teatro è il tribunale delle commedie. Mario Bobbio è uno dei curatori della mostra assieme ad Andrea Stanisci. Il tuo ruolo proprio nell'organizzazione della mostra ha molto a che fare con la digitalizzazione dell'archivio. Sì, abbiamo messo 2 anni a digitalizzare all'incirca 1200 foto per 50 anni di spettacoli. Abbiamo qualcosa come in mostra 102 spettacoli che potranno anche essere visti direttamente sul nostro sito o dai totem interattivi che avremo attraverso il percorso organizzato. Immagino che poi anche nel lavoro di digitalizzazione si anche scoprono delle cose o riscoprono delle cose molto particolari, no? Quello è anche il bello di rimettere a posto un archivio. Certamente, ovviamente con Andrea Stanisci abbiamo anche curato proprio gli aspetti di come la mostra si riesce a vivere il percorso guidato, anche fatto attraverso proprio le varie sezioni principali che vanno dalle produzioni nazionali al teatro dialettale, al teatro ragazzi, alle residenze artistiche e infine molti progetti che abbiamo fatto attraverso Trieste come Teatro, al Teatro Romano di Trieste o le Vie del Caffè o insomma molti altri elementi ed è stato veramente una gioia riscoprire così tante foto, così tanti materiali che sono stati dati anche da tanti amici che abbiamo in giro per Trieste, per il mondo. Quante sono le foto che si potranno vedere nella mostra? All'incirca un migliaio, diciamo a livello digitale su questi totem interattivi o comunque abbiamo fatto una selezione particolareggiata su quelli che erano gli scatti più belli, sempre grazie anche ad Andrea che mi ha aiutato molto in questo percorso. C'è un'immagine che per un motivo o per l'altro ti ha intrigato di più,
domanda potrebbe essere banale, ti è piaciuta di più o che trovi particolarmente significativa? Particolarmente quelle di mio padre, ovviamente per un fattore emotivo, un Ciel per Carlotta, anche quelle erano stati fatti degli scatti che erano veramente bellissimi negli anni '80 con tantissimi diciamo, supporti analogici che erano veramente interessanti da poter vedere, anche perché erano parte del teatro che io non ho vissuto, quindi è stata una riscoperta veramente interessante per me nel scoprire la nostra storia e anche per avere una visione del futuro, per poter permettere ai nostri spettatori insomma di poter vedere e vivere con noi questa celebrazione. C'è una parte della mostra digitalizzata, però c'è un'altra parte della mostra fatta di, come si può dire, fatta di cose di teatro, insomma, no? Sì, essendo io di una generazione non tecnologica e chiaramente Mario è un'altra generazione, ha un'esperienza profonda rispetto a quelle cose moderne, io mi sono occupato più delle cose che fanno parte dell'artigianato del teatro, per cui certe scelte di costumi, i modellini delle scene, attrezzeria che viene usata che abbiamo usato negli spettacoli, proprio fatta nei laboratori della Contrada, per quanto quello che è l'aspetto più artigianale e tattile, fisico proprio del far teatro. C'è stato anche una sorta di, chiamiamola, evoluzione anche nel vostro campo, immagino, da 50 anni ad oggi. È cambiato moltissimo, nel senso che la tecnologia oramai è una delle parti fondamentali anche nel mettere in scena uno spettacolo. Io resto convinto che comunque c'è una parte che continua ad essere profondamente artigianale e chiamiamola antica, non so, con un sapore, se vogliamo, ancora ottocentesco. Però l'integrazione spesso tra questi due modi di far teatro fa diventare ancora più vivo lo spettacolo, cioè è cambiato ad esempio completamente il modo di fare le luci. Però con una scena anche costruita come si costruiva una volta, con delle luci moderne, acquistano un altro tono, possono acquistare un altro tono, un altro modo di comunicare quello che si desidera. Immagino anche che rimettere mano al patrimonio di costumi, scenografie, bozzetti, eccetera, della Contrada sia anche un'esperienza anche emozionante, diciamo, perché poi si ritorna indietro, si ritrovano i personaggi, gli amici, eccetera. Credo non sia così semplice da un punto di vista emozionale. No, il teatro è anche memoria, per cui avere tra le mani i costumi di Fabio Bergamo, ad esempio, che è un collaboratore storico della Contrada, per gli spettacoli di Macedonio, avere i meravigliosi costumi dei Quattro Rusteghi, vedere da vicino come sono stati fatti, per cui c'è veramente un artigianato dietro, cioè un costume di quel tipo e a livelli veramente dell'alta moda. Per cui è emozionante vedere quanta maestria professionale e arte professionale ci sono in questo tipo di cose che dopo si vedono a teatro e non ci se ne rende a volte conto. Ognuno di noi nella sua vita di spettatore teatrale ha qualche scena che gli rimane in mente. Una delle scene che io non posso davvero dimenticare è nei Rusteghi, lo spettacolo della Contrada diretto da Francesco Macedonio, le scenografie erano di Sergio Dosmo, quando i due promessi sposi si conoscono per la prima volta, si vedono per la prima volta attraverso la cornice vuota di un quadro. È un momento di veramente grande poesia. Io non amo molto la poesia, se devo essere sincero, però in quel caso lo riconosco. Marzia Postogna in quella
versione dei Rusteghi interpretava la parte di Lucetta, che era appunto l'innamorata. E curiosamente, assieme a Maurizio Repetto, che interpretava Filippetto, saranno i protagonisti dello spettacolo che chiuderà la stagione della Contrada di quest'anno, che si intitola La felicità. Allora, qui devo stare un pochettino attento, perché io che infilo le gaffe con grande gioia di tutti quanti, compreso me stesso, devo dire la verità. Allora, Marzia Postogna è cresciuta con la Contrada, no? In fin dei conti è così. Siamo nate più o meno nello stesso anno, cioè anno più anno meno, e poi io sono dovuta crescere al di fuori. Ecco. Però poi a un certo punto c'è stato un incontro, sono intorno ai miei 20 anni, diciamo dopo le scuole superiori, e sono ancora qua. Quindi mi sono proprio formata. Questo è curioso, no? Perché noi raccontiamo molto spesso di, artisti che incominciano, per esempio, prendiamo come esempio Trappola per topi, che è questo spettacolo che in Inghilterra sta su da 70 anni, se non mi sbaglio. C'è gente che incomincia facendo appunto l'innamorata, la giovane, poi vanno avanti e fanno adesso la vecchia, insomma, adesso, è inutile che vado a cercare. Per noi è facile raccontarla in un certo modo, immagino che però anche per voi poi ci pensate a questa maturazione che magari è avvenuta senza che ve ne accorgiate probabilmente. No, non me ne sono accorta. No, diciamo che sì, comunque è interessante, perché tu cresci, cioè la tua biografia va avanti, e allo stesso tempo i personaggi cambiano, i colleghi crescono con te, ne arrivano di nuovi, ci sono i nuovi giovani, i nuovi vecchi, quindi no, veramente interessante così, ascoltando la tua, diciamo, domanda, questa simbiosi che c'è, questo vivere veramente il palcoscenico così sulla tua pelle. Ecco, è una grande esperienza, ecco, secondo me. Contrada è casa tua, insomma, no? Nel senso il Bobbio è il posto tuo, insomma. Beh, dove soprattutto mi sono formata, dove diciamo, ho costruito, sono stata educata proprio in un'idea di teatro che era fondamentalmente quella di Francesco Macedonio, e questa cosa, diciamo, è proprio formativa, nel senso proprio mi accorgo che tutto quello che osservo da spettatrice, che realizzo da artista, passa attraverso questo imprinting fortissimo, che per fortuna è molto valido anche. Ho preparato un cestino pieno di cose buone da mangiare, da portare alla nonnina che è tanto affamata. Ammalata! C'è un altro compleanno da festeggiare, sono 25 anni che Daniela Gattorno è in Contrada, quindi Nozze d'Argento con la Contrada. Nozze d'Argento, dall'ottobre del 2001 io e Valentino Pagliei entrammo e andammo ad affiancare Franco Coroscez in quella che era la nostra prima produzione con il Teatro La Contrada, e da allora insomma siamo ancora qui. Adesso a capo a coordinare il tutto c'è Enza De Rose, e noi, come si diceva prima, anche noi siamo ovviamente cresciuti, e anche i nostri ruoli all'interno degli stessi spettacoli sono diversi, ma non per questo, insomma, meno interessanti. E poi il bello è che comunque il Teatro Ragazzi riesce a raccontare storie ai ragazzi, comunque ai bambini, perché anche l'età dei bambini è cambiata in questi 25 anni. E tra l'altro appunto Teatro Ragazzi è una delle colonne dell'attività della Contrada, ed è universalmente noto e riconosciuto che quando si fa teatro per i ragazzi, quando si fa teatro, verrebbe da dire, soprattutto per i ragazzi e per i bambini, lì bisogna impegnarsi al massimo, perché quelli non fanno passare niente. Non fanno sconti, loro sono sinceri, e quindi quello che provano in quel momento lo restituiscono a noi sul palco. Il fantasma di Galileo. Udite come avvenne che Messer Galileo fece la sua riscoperta. Anche Franco Coroscez è un attore che ha calcato il palcoscenico della Contrada, il palcoscenico del Teatro Bobbio, anche del Teatro Ragazzi. Che cosa significa Contrada? Facciamo una domanda da questo punto di vista. Cosa significa Contrada proprio nel
nell'universo degli attori triestini? Beh, diciamo che la Contrada fa parte, no, del mondo teatrale triestino, e specialmente, diciamo, ma non solo, ma per quanto mi riguarda, anche per quanto riguarda, diciamo, il teatro ragazzi, perché io prevalentemente negli anni in cui ho fatto parte della compagnia, generalmente, insomma, lavoravo negli spettacoli per ragazzi. E vuol dire tanto, ma non solo a Trieste, anche andando in giro per l'Italia mi sono anche molto sorpreso, perché il teatro ragazzi della Contrada diciamo che è molto gradito in Italia ed è considerato, diciamo, una compagnia molto professionale, una compagnia veramente che ha fatto tantissimi bellissimi spettacoli e ovviamente abbiamo girato tanto e in tutte le piazze, diciamo, è considerata, diciamo così, la Contrada è considerata dal punto di vista del teatro ragazzi. È una sola roba voleria pregarde, ricordeve de noi.